dall'Arcivescovo Monsignor Carlo Maria Viganò. Carissimi amici, sto seguendo con viva apprensione la pacifica protesta che i portuali di Trieste hanno indetto da alcuni giorni contro l'illegittima norma che obbliga tutti i lavoratori a munirsi di un lasciapassare sanitario, ottenibile sottoponendosi all'inoculazione del siero genico sperimentale o sottoponendosi ogni 48 ore al tampone. Avete ormai compreso, cari amici, che il cosiddetto vaccino sia ancora in fase sperimentale, che non si conoscono gli effetti a lungo termine. Da settimane si contano sempre più reazioni avverse e decessi che l'autorità sanitaria, con la complicità dei media, cerca di nasconderle, catalogandoli come malori improvvisi. Siamo tutti cavie, oggetto di sperimentazione. Siamo tutti cavie, oggetto di sperimentazione di massa imposta dalle case farmaceutiche ai loro servi nelle istituzioni. Sapete parimenti che il vaccino non garantisce alcuna immunità, non protegge dal contagiare né dall'essere contagiati. E sapete pure che i tamponi hanno un'attendibilità minima perché non sono stati pensati per essere utilizzati a scopo diagnostico. Eppure un dipendente non può lavorare, non può percepire lo stipendio, né avere i permessi di malattia e di maternità se non accetta di sottoporsi a questo vile ricatto con il quale vi si vuole costringere a vaccinarvi o a dimostrare di non essere stati contagiati da un virus che nessun laboratorio, ripeto, nessuno ha ancora isolato, ma solo sequenziato, e sfido chiunque a dimostrare il contrario. La violazione delle libertà naturali, dei diritti civili e costituzionali, del diritto alla libertà di parola e di pacifica manifestazione è diventata uno strumento di coercizione e di ricatto da parte di un'autorità civile che non tutela più la salute e il benessere dei cittadini, ma col pretesto della psicopandemia li vuole rendere schiavi da controllare, da sorvegliare, dei quali tracciare ogni movimento, ogni acquisto, ogni transazione, ogni attività. E non vi stupite, tutto quello che stanno facendo in questi mesi e che faranno nei prossimi se nessuno li ferma era stato dichiarato chiaramente, dall'uso dell'emergenza pandemica per imporre nuove forme di controllo a ricorso all'emergenza ecologica per impedirci di usare l'auto, di acquistare determinati prodotti, di usare la luce o il gas. Nei loro progetti vogliono distruggere il nostro mondo, la nostra cultura, la nostra religione, il nostro modo di vivere, di lavorare, di rapportarci l'un l'altro. Dobbiamo diventare degli automi, senza giudizio critico, dei clienti delle loro multinazionali, degli schiavi sottopagati delle loro aziende, senza diritti, senza tutele, senza previdenza sociale, senza libertà. Qualcuno di voi, soprattutto tra quanti si sono uniti a questa protesta da poco, penseranno che quanto vi dico siano teoremi da cospirazionisti. Qualcuno pensa ingenuamente che questa pandemia, i cui morti sono stati causati quasi interamente dal divieto di seguire protocolli efficaci, sia soltanto stata gestita male.